È un'emozione che cresce piano piano Dai, possiamo andare insieme! Saremo fuori? E te? Devo proprio andare Non ce la faccio più stare qui in quarantina Sofì È ora di alzarsi Sofì È ora di svegliarsi Sveglia Mi sono alzato Buongiorno, finalmente Questi sono i miei capelli da quarantina Non li spazzolo da una settimana Perché dovrei spazzolarli se non vedo nessuno Quanto mi manchi Vorrei essere fuori Un giorno torneremo a giocare sotto i tuoi raggi Tranquilla baby, so che siamo dentro casa da ormai 117 milioni di giorni Ma il cielo è sempre più buono È da tempo che... Non esco da questa casa Quante cose che vorrei fare La ginnastica Shopping Le mie unghie I colpi di sole nei capelli Sono qui e sto... Aspettando la fine Di questo bruttissimo e orribile periodo di quarantina Mi sta uccidendo La mia vita È rovinata Non so più cosa fare in casa Sono così annoiata Mi manca la vita che ci offre La terra L'unica cosa che faccio ormai Sono i... Tic tac Quello è le verticali Penso di aver fatto una verticale Da per tutto in questo appartamento E vi dico la verità Non lo so se mi fa bene Ho quello Ho mangiato i snack Non trovo neanche più i waffle Penso che ho mangiato l'ultimo Ieri sera a mezzanotte E adesso... Svata il film Sofì tranquilla Seriamente? Quando abbiamo litigato L'ultima volta era perché tu hai mangiato l'ultimo waffle No baby Non l'ho mangiato io Seriamente Andiamo Stai scherzando Se vuoi c'è L'insalatina Per restare leggeri Sai che cosa penso? Che io devo uscire da questa casa Basta stare in quarantena Io me ne devo andare No baby Ma cosa stai dicendo? Ma sei matta È il tempo del risveglio Oh madonna baby Sei tranquilla Ma ti ricordi che Quando ti senti giù Devi fare un... Tic tac Baby Sai quante ore ho passato Su tic tac Lo so Sto perfezionando il mio twerk Lo so La despirazione Non c'è neanche spazio per ballare qua dentro Oh baby come la fai lunga C'è chi balla dentro Una galera Ma baby Tu veramente non sai È quello che provo E di stare tranquilla Anche perché? Perché è dagli incubi Che nascono i sogni migliori Appunto per questo Questo è il mio momento baby Risalgo dal profondo Baby Guarda le mie unghie Sono bruttissimi Sono corti Ormai Sono mora Non sono neanche più bionda E ho i paracalli secchi Non mi riconosco più Te lo spiego Sono uscita fuori di testa Sono una pazza E devo uscire di casa Ho quest'ansia dentro di me Questo panico da stare dentro casa È un'emozione Che cresce piano piano Ho un'idea Baby Vieni con me Baby Quindi vieni con me No dai baby Stiamo a casa Per favore Dimmi cosa succede Se tra un secondo Scappiamo via Dai Possiamo andare insieme Saremo fuori Baby Invece perché non restiamo a casa Solamente No dai Non ce la faccio più Davvero Dobbiamo uscire Corriamo Scappiamo via Andiamo insieme Usciamo da questa quarantina Baby You know what Perché non Non mi lasci stare Dai baby Seriamente ascolta Mi ci sono delle cose a seguire Non possiamo uscire Deve avere la mascherina Lensanitizer Ma che ti ne frega Dai baby Che sbatti Io voglio rimanere nella Mia Mia Casetta Con la Mia Mia Ragazza Ho capito che Sarò da sola Per questo viaggio Baby Ma dove ho detto Questo coraggio La forza di fare queste cose Va bene baby Allora se non vieni tu con me Provo a chiamare Dante Vediamo se mio fratello Vorrebbe venire con me Ehi Ciao Dante Allora Stavo pensando Vorrei uscire Da questa quarantina Vorrei proprio scappare via Ti va di Venire con me E E proprio Scappiamo Andiamo da qualche parte Se usciamo però Che sento non puoi Va bene E' vero che tu hai Call of Duty Da fare In casa A meno Questo ti tiene Occupato Va bene Ciao Ciao fratellino Dai baby Vieni con me Spegni queste Luci E vieni Andiamo No dai baby No baby Devo proprio andare Non ce la faccio più Stare qui in quarantina Aspetta un attimo Almeno Dimmi che Quando parti poi Ritorni qui da me Vabbè E' andata Pace Vediamo se posso Ricattarla col cibo Uuu Ehi baby Aspetta Sarò un secondo E più perché Ho trovato un altro waffle Baby C'è l'ultimo waffle Rimasto Oh my gosh Grazie Grazie Prego Ok Ciao adesso No come c'ha Non rimani qua Vabbè Non mi posso Ne mangiare le waffle Ne stare con Sofia Ok Cosa ci fai qua? Devi sento la nota Perché? Ti vorrei raccontare Cosa è successo Praticamente Sono uscita E sono accesa le scale O mi sono girata Dall'angolo Là sotto Ho visto la città Vuota E La verità Baby E che Ho paura di uscire È tutto a posto Non succede niente Non aver paura Tranquilla Mi dispiace che non può uscire Ma a qua casa stiamo bene Non importa dove siamo Nel mondo L'importante è che siamo insieme È vero baby Ho capito che E non c'è bisogno di niente Ai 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 Vedi baby Non ti preoccupare Su di noi Nemmeno una nuvola Ragazzi Abbiamo capito che We're all in this together E baby Io amo essere la tua Signorita Sono molto appena di essere qui con te Perché I love you Take your roba Head back to you E io baby Ti amo Dai baby Sono contento che sei rimasta a casa Cosa decisi Andiamo a vedere una maratona di Sofia Land Che bello Che vi andrò in questa idea Andiamo Wow Bene Sii contenta Possiamo partire? Si partiamo Partiamo subito Ragazzi Lasciate un super like Se vi siete divertiti Su questo video Commentate sotto Quale canzone Volete vedere nel prossimo video È importantissimo Iscrivetevi a Sofia Land Cliccando La campanella L'ultima cosa ragazzi Aspetta aspetta Posso cliccare la campanella Vai L'ultima cosa Già Non ci pensiamo In mente Baby Tranquilla Vieni qua Sì Aspetta Dai baby Seriamente Ascolta Non possiamo uscire Devo avere la mascherina L'ensanitizer Ma che te ne frega Sara Perché ti amo Così Sai cosa Se vuoi c'è Sai cosa Sai cosa Ok Devo essere arrabbiata Quanto è Sai cosa Devi dire Oh madonna Ti ricordi amore E no Sai quanti titolo Ho fatto in questi giorni Ho passato Ok La disperazione La disperazione Ok Sto passando ore Per perfezionare Mi network Bambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambambamb Vai, pricette. Allora, ti chiedo, vai. A me stare qui, chiamo, carini. La vita che ci offre la terra. Questa bellissima terra. Siamo. Voglio prendere qualcosa in mano per poter cantare. Ah, dammi i waffles. Tiro te la fuori dalla casca dietro. Yeah, bravo. Pronto. Ma cosa penso? Era così, allora? Sì. Sai cosa penso? Sai che cosa penso? Sai che cosa penso? Che io sto uscita di testa. Scusa. Sai che cosa penso? Che io devo uscire di casa. Basta stare qui dentro, io devo uscire. Mi sono rotta. No. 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 Autore dei sorrisi